Venezia, esiste una città più ammirata, più celebrata, più cantata dai poeti, più desiderata dagli innamorati, più visitata e più illustre? Magica, misteriosa, romantica, affascinante e un sogno ad occhi aperti. Una sfida dell'uomo che ha voluto costruire una città sull'acqua. La bellezza di Venezia incanta tutti. La bellezza di Venezia incanta. Venezia vuol dire anche maschera e travestimento. E questo dà un tono misterioso e trasgressivo a questa splendida città. Gli artigiani producono maschere e costumi, dai modelli e dai materiali sempre diversi. Affinano le loro tecniche. Sono i cosiddetti mascareri che tra gesso, cartapesta, piume e perline si guadagnano il titolo di veri e propri artisti. Attualmente in città sono presenti centinaia di negozi che vendono maschere veneziane. Ma poche sono le botteghe che possono vantare dei mascareri che lavorino all'antica con la cartapesta. La bellezza di Venezia incanta. La bellezza di Venezia incanta. La bellezza di Venezia incanta. La bellezza di Venezia incanta.